Sì, Pasqua è morta. Dio cane. È diventato un Mimic? Sì! Ciao! No! No! Non mi fai. Non mi fai. No! Chi resta? Io sto ancora mangiando. Ok. Chi ha male? Molto classico. Calma! Calma! Gioco calma. Io vado dopo di lui perchè c'ho la bala ed è un piccolo. Quindi sto allontanando. Mi cazzo. Mi sto ancora rompendo. Ma che fai? Ma davvero? Ma sei serio? Che è successo? Il Mimic ha preso Dani. Che è successo? Ci sono due Mimic perché un Mimic ha preso Dani. Come il Mimic ha preso Dani? Come il Mimic ha preso Dani? Oh merda li vedi guarda all'altra scala. Oh no! Ce ne andiamo. Ce ne andiamo. Ce ne andiamo di posto? Sì. Stanno già venendo alla nave. Diventa impossibile portare la roba. Che palle. Ma così subito. Non avevo neanche avuto il tempo. Ma che cazzo di friga. Sì. che palle attacchino. Grazie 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 No problem Non è worth it Oof Oh Fai WTF Sottling ship WTF Why did he do that? No, we are three people Why did he kill Aspen? Nooo Why does he always die? Why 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 Wow E' torretto più salto No Non si può fare Ce ne sono due Dobbiamo fare salto Ok Fire exit Fire exit Fire exit No No Oddio Porco Proviamo un di qua Non c'è niente No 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 Non è possibile Non è possibile E' cursata sta run Torniamo alla entrance principale Ce la rischiamo con una Merda anche lì E vabbè Merda per merda Dobbiamo andare verso la torretta Aspetta Tutto a posto Tutto a posto A posto Tre vie Gritticciante Da che range Sì Sì E' andata male per Dani Purtroppo Cos'è? Mi ha sparato la torretta Da un range di tre chilometri tipo Sì Si è aperto da solo Cos'è successo? Si è aperto il cosa ma non abbiamo suonato Ha sentito il suono Ok Urfa mia Merda Chi ho ucciso? Cazzo Dani Eh Dani Merda Scusa Dani Non pensavo stasera Stai fermo con quello Buscando Cazzo Ve ot capol osed Dio la merda Dio la merda Sono Dio la merda Madò Maronne Eh ma qui cos'è sta? Eh ma qui cos'è sta? C'è alto L'E TARDO Letardo No devi Giuditto Faccidentale su Conna Non guardarlo, non guardarlo Non guardarlo Non girarti Ale Non girarti Eh raggiungici Vieni Abbiamo perso un altro Lo ricordiamo simpatico Sì Beh Arriva il braccio in a destra L'è tornato indietro, vai tra La seguimi A destra C'è Bracken Oh non era Bracken Due coiled È un coil Posto Bene E che cazzo però C'era l'intero circo È spawnato un coiled È spawnato? Un coiled Ce l'ho davanti Ora Ora Non vedo niente Paura Buonasera Se vuoi sto qui a fissare Vai da Dani Anzi prendi questa Perché non riesco a muovermi nel buio Paura Non ce la faccio Se vuoi manco a fissare questa cosa Non riesco a prendere la Fisso questa Fai tu la cosa Fai un oggetto dritto E una sinistra Io trattavo Mi hai detto che l'ho guardato Sono tre cose Però io sono pieno Mi sento la lampana Sto chiamando la lizard Oh Girati Wow Vabbè Oh no Bisogna saltare Eh sì Ho la bambina È fuori È fuori Ragazzo Non è uguale Eh Stai in nave Eh sì No Eh sì Mi servo Se fai porti le cose Ma se muori Magari gli altri vanno dentro Idealmente ti dovrebbe dare il cambio primo Porto delle cose Sì Pare saggio Ok Ehi Facciamo il cambio Ok Ok la bambina Qui Guarda lo schermo Guarda nello schermo È vero Vai Vai tu Io rimangrò qui Ce l'hai il Zewalky Sì Infatti gli stavo dicendo Che cazzo fa la tatuina Debo Che cazzo era uscito Oh man Sta danzando Ti va da parecchi Comunque È lì Sta danzando Dove Fuori Si la puoi vedere Dallo schermo No Tu la puoi vedere Dallo schermo No anche voi No la vedo anch'io Dallo schermo La vedono tutti È la parte inquietante Che inquietudine Eh vabbè Dove è Soltà Sotto Ok Continua a guardarlo Per favore Stai fermissimo No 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 Sta salendo Ok Forse no Sono entrato Raga porco dio Mi sa che ho la bambina Ma porca puttana Ma che cazzo di mia Eh ho sentito Oh no Sono delle bottiglie sopra La libreria Eh sì Sono po' Non posso morire L'importante è che stai raccogliendo Sì Molto lentamente Ah no Ok Sono morto A me mi ha gannato Da un Ah ok Ho visto che stavo sparando A qualcuno Gio Pera Oh oh Sono ognuno Gio Pera Spero che qualcuno L'abbia vista in diretta L'abbia vista in diretta C'è anche il ragno C'è anche il ragno Io porterei la roba via C'è ancora un challenge Oh mio dio Un altro Eh anche Mi hai sfonato dietro Quello Premo Tu dovresti Ci sei Eh Premo Tu dove sei Mi sa che fa la tua stessa Fugger Perché Sì Sono gigante Ottimo Beh Ah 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 Lo Ah Ale è un'era lì Ale è un'era lì Oh io Ale non posso neanche mettere Come sta Tutto muoio quella ragazza Eh sì Cazzo è lì Io comunque ero veramente Contrata Di tentati Perché Avevo la bambina Cazzo sta succedendo Oh no Che ridere Adesso muore No Dio Come fa Ma cos'è che cosa C'è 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 La maschera Adesso voglio vedere Dami col mimi Madonna che fa Una Dio Ma che tipo Mi fattro Mopi I due soldati sotto Dov'è il Mimic Non lo so L'ho visto andare via È morto È morto C'è proprio il cazzo Di fulmine Nel muso Guarda Quello è il mio cadavere Così Allora No Secondo me Elettra Mi ha preso L'unica cosa Che non è Ce la può fare Il problema È che c'è il Mimic Io voglio vedere Cosa succede Con il Mimic Sarà Io riderò Fortissimo Le fa i raggi Oh oh Ma c'è una Ma pure il gigante No Oh mio dio Hai fatto un lavoro La merda Possiamo non farla mai più La challenge Ma come Ha fatto sgaridere C'è solo L'hai vista Ora è davanti Sta salendo La scale Mettito Poi Non posso girarmi Cosa sta succedendo Raga Ehi Che succede Che succede Così finita Fuck you Vaffanculo Guarda cosa faccio Ecco qua Cosa hai fatto Ho ruotato Così Ah non è arrivato Ok no C'è qualcuno vivo No In modo Non due Perché Come mi girano L'ordine sta essendo lo stesso Nutcracker Coiled Nutcracker Coiled Se adesso Spawna Un ragno E un Mimic Sono gli stessi Ah c'è pure la bambina Teo Eh almeno L'abbiamo provata Adesso vediamo Come va Sto run No C'è la bambina dietro Però mi piace L'idea L'idea è carina Lo sai Oddio Spavento Alla sinistra C'è il gigante fuori Io la bambina O esco Ok Sono morti Non lo so Non basta O esco O esco O esco